Sirena rossa, sirena rossa in fondo al mare, tra i coralli e mille sogni, ignara di poter amare, e che l'amore lascia segni. Arrivi tu all'improvviso, senza aspettare di incontrarmi, mi guardi, mi accarezzi il viso, convinto un dì di ritrovarmi. Passano i giorni e molte eclissi, di lui nemmeno una bolla. Sirena rossa tra gli abissi, si sente sempre di più sola. Non basta il mare, né mille onde, per non pensare ai suoi occhi. Ogni richiamo lo raggiunge, ma l'alto mare è per pochi. Marea lei verso l'umano, sorge dal mare notte e giorno, sirena rossa, ma invano, del submarino nemmeno un lupo, ma sa che un dì si rivedranno.